Ciao amici accordiani, oggi voglio prendere in considerazione un brano dei Queen, We are the Champions. Vi faccio vedere gli accordi prima e poi lo proviamo a montare insieme in maniera tale che alla fine abbiamo la nostra canzone completa. Partiamo col primo accordo che è un disis minore, fatto così. Il secondo accordo mi piace fare questo, che è un La diesis col basso Do. Poi farò un Mi bemolle, un La bemolle, e farò un La bemolle, andrò indietro, Fa si bemolle, ragazzi fatemi dire questi accordi, mi vergogno anch'io insomma. Quindi facciamo vedere un po' la canzone come viene, e poi quando troviamo qualche accordo magari difficile o qualche passaggio mi fermo, ve lo faccio vedere bene così è tutto più chiaro, va bene. Partiamo, ritmica sempre importante, palm muting. L'intro. Quindi proprio un palm muting, vi faccio vedere, la chitarra quasi non suona, senti? Poi vado il Mi bemolle, na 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 na. Gioco molto con i bassi su questa canzone qui. La faccio vedere una volta, continuata così, se no così magari si capisce poco. Vado. La musica è una vi faccio vedere il ritornello e ci fermiamo qua, ve lo faccio vedere tutti gli accordi fa, la minore, le minore, si bemolle, do possiamo farlo dove vogliamo qua, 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 qua come ci piace di più la minore, ba, na, na, na quindi si bemolle, la, si bemolle, la, sol, fa, diesis e poi questo è l'accordo bellino eh va davanti oppure che più bella ancora adesso che abbiamo tutti gli accordi ve lo faccio sentire come funziona ah ah Grazie a tutti. E ritorna. Faccio finita tutta, eh. Fa, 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 fa. E poi ricomincia. Scusate per il canto, però sono i Queen. Quelli come me che sono andati strozzati al canto di We Are The Champion, vi faccio vedere un'altra tonalità. Quindi, il Sol minore. Mi piace perché anche qua ci sono degli accordi e dei passaggini che sono veramente meravigliosi. Il gioco è sempre quello di prima. Il primo accordo è Sol minore. Questo va da sé che è il nostro Do col basso Sol. Quindi, ba, la, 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 la. Prendiamoci degli accordi di solito, io non ci interessa. Si bemolle. Dunque, di solito qua, io faccio scivolare e diventa un E bemolle. qui faccio il fa col basso di là so che non è semplicissimo però è bello che suoni pianistico quindi ve la faccio vedere nella totalità gli accordi di una cosa differente è che il fa al basso di là quindi suono il la e il suono è questo e poi mi bemolle uno volendo può fare me la faccio sentire una volta vado il tornello do mi minore la minore fa sol do mi minore fa do piesis diminuito ve lo suono potrebbe essere un mi bemolle sesta e poi si ricomincia vi faccio vedere il tornello suonato perché così secondo me si capisce poco vado quando vado sul adesso cambierò gli accordi ve lo dico prima io il fa non lo faccio qui la seconda volta ma lo faccio qua per arrivare al do di es diminuito ve lo faccio vedere piano così capite perché ritornello lai la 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 Facciamo completa in su minore Facciamo completa in su minore Facciamo completa in su minore